Impara a cogliere l'attimo. Penso la tua mano tesa che più nessuno stringe. Tu, smarrito e disorientato, elabori progetti che mai costruirai. Consapevole dei tuoi limiti, abbandoni la possibile soluzione. Vorrei che ti sforzassi a cogliere l'attimo che vola. Pensa profondamente al suo aspetto fuggente, alla soffusa luce che illumina la strada da seguire. Se ti lasci coinvolgere lo troverai essenziale dentro e fuori la realtà del tempo variegato e complesso. Capace di un approfondito equilibrio tra convinzione interna e identità di vita. Subia uno sforzo inedito tra l'immaginario ed il reale, unico motivo che consente di contagiare questo panorama di primaria fonte vitale.